Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Vieni! Vieni qui! Da questa parte! Là! Dove terminava quella valle che m'avea di paura scorco un punto! Guarda in alto! Rabbiosa fame! Sì che pare anche là e le tre le... Ma tu! Perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Piace gli occhi, mi si può offerto. Che questa bestia, per la qual tu gride, non lascia altrui passare per la sua via. Anima via, ciò più di me segna. Poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio. Donna gentile, nemica. Luceva gli occhi suoi più che la stella e cominciommi a dir soave e piana con angelica voce in sua favella. Perduta gente! Perversiva! Lasciate ogni speranza, voi chi entrate! Lasciate ogni speranza, voi chi entrate! Lasciate ogni speranza, voi chi entrate! Del costume piacere sì forte di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi. Mentre che il vento, come fa, ci tace. Che ricordarsi del tempo felice è la miseria. E ciò sa il tuo dottore. Combatte sulla fiumana, quel ma... Trai per lo cammina. Tu vuoi che io rinovelli? Disperato dolor che il cor mi preme già pur pensando. Pria che io ne favelli. Tu dei saper che io fui Conte Ugolino. E questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io so tal vicino, che per effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Or va, con sol volere, d'ambedue. Che non soccorri quei che t'amò tanto. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Io e compagni eravamo vecchi e tardi. Non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Quando n'apparve una montagna bruna per la distanza.